Quinta corsa, una prova per 5 e 6 anni, vincitori da 14 a 35.000 euro in carriera, sono 9 al via. Corsa molto equilibrata. Il numero 1 Cosmo Trio Marco Stefani, 2 Countach Francesco Tufano, 3 Cabiria GSO Salvo Cintura, 4 Chimera Gal Gennaro Mitrano, 5 Corinne ZS Daniele Cuglini, 6 Carlitos Francis Marcello Di Nicole, in seconda fila 7 Belena Jack Davide Cangiano, 8 Commander Lake VP dell'Annunziata, 9 Cosmos del Ronco Filippo Monti. Macchina che inizia ad accelerare lungo la curva di sinistra, si prepara lo stacco una volta entrata in dirittura. Partiti. Cabiria GSO che contiene Chimera Gal e al largo Carlitos Francis. Si imbocca la prima curva con Cabiria in vantaggio su Chimera che ripiega seconda avanti a Cosmo Trio. Di fuori Carlitos Francis, mentre è rimasto di fuori anche Countach, ha sbagliato Cosmos del Ronco. 14,2 per i primi 200 metri. Numero 9 Cosmos Cabiria del GSO Ronco ha preso la testa e cerca ora di rallentare. Il gruppo si dispone per Pariglie alle sue spalle. La situazione sembra già cristallizzata dopo 400 metri passati in 29,7. Lungo la curva di sinistra, la mossa dall'ultima posizione da parte di Commander Lake che aggira il gruppo e si porta su Cabiria GSO. Cerca il contropiede, i 600 metri se ne vanno in 46. Cabiria in vantaggio, Commander che si va a porre al suo esterno, ha reagito bene Cabiria GSO che si è difesa al comando e Commander Lake ora l'accompagna al largo. Il primo giro se ne va in 1 minuto e 7 decimi con un 31 di secondo quarto. Cabiria, Commander, Chimera Gal seconda alla corda avanti a Cosmo Trio, seconda pariglia per Carlitos Francis. E poi gli altri con Countach in terza pariglia esterna. Alla retroguardia ci sono Belena Jack e Corinne ZS. 1.16.1 il primo chilometro. Cabiria GSO che guida. Al suo esterno è sempre Commander Lake. La figlia di Marielle viene stappata a 400 metri dalla conclusione per accelerare. C'è un 14,3 sulla retta opposta alle tribune. La punta di velocità da parte di Carlitos Francis che si muove in terza corsia per aggirare Commander Lake. Cabiria GSO che deve ripartire ora sotto gli attacchi di Carlitos Francis. In agguato Chimera Gal. Cabiria in vantaggio con una di margine nei confronti di Carlitos che arriva. Carlitos che insiste, va di dentro Chimera Gal. Chimera Gal che rimonta gli avversari. Rimonta Carlitos che si difende. Chimera Gal che sul palo vince nei confronti di Carlitos Francis. Al terzo posto Cosmo Trio. 1.15.3 il ragguaglio cronometrico per il successo di Chimera Gal. In open stretch Gennaro Amitrano, Matteo Legnani, i colori di Simone Veneruso. La vittoria della figlia di Ganymede che da seconda in corda scatta in open stretch e brucia Carlitos Francis che aveva debellato le resistenze di Cabiria GSO. Al terzo posto sprinta bene ma tardi Cosmo Trio.